La vita nella contrata di Elide Zuccotti Su questa terra, terra d'amore e di rimpianti, ho camminato coi piedi nudi e con la mano nella tua mano. Sono stata carezzata dal vento. Ho bevuto la frescura dei tramonti. Qui sono nata. Qui ebbi gigli e rose gialle in omaggio alla mia giovinezza. Da qui sono partita e ritornata, sospinta da correnti di speranza, come si fa con un amore. Quando l'amore è profondo. Tra le sue mura ho imparato gli elementi e i significati più importanti della vita. Gli affetti, i valori, i ricordi. Sotto questa terra ho seppellito i miei morti. I nostri morti, sempre presenti a noi. I fratelli sono tornati da lontano per prepararsi a morire. Mentre l'esigua vita corre, corre. Corre.